Giovanni, sei il primo ad essere uscito qui dall'Einaudi Scarpa per la prima prova dell'esame di maturità 2024. Quale tema hai scelto e com'è andata? Allora, ho scelto la traccia B1 che consisteva parlava un po' della guerra fredda e bisognava un po' argomentare se eravamo favorevoli o no all'armamento con le armi nucleari. È un testo tratto da un autore che aveva scritto la sua tesi e aveva esposto le sue idee sulle armi nucleari, aveva raccontato un po' la sua idea di guerra fredda e soprattutto si era incentrato molto sull'equilibrio che era scaturito in quel periodo, poiché entrambe le potenze avevano paura di lanciare le armi nucleari perché sapevano che avrebbero danneggiato l'ambiente e la vita umana irrevocabilmente. E penso sia andata abbastanza bene. Ho risposto a tutte le domande, penso in modo corretto, una produzione abbastanza articolata e sono contento comunque di come ho sviluppato la mia prova d'esame. Ecco, qual è l'indirizzo che hai frequentato e cosa ti aspetta nella seconda prova? Io frequento l'indirizzo costruzione ambiente e territorio, che sarebbe l'ex geometry, e la seconda prova riguarda topografia. Grazie mille.